Severino è su là, no? Non volete fare questo Ah, può anche essere Eh, no, ma dopo c'è due sentiero bello mezza costa È bellissimo di là Ma lo basso Ah, da lì lo faccio, questo qua non mi piace Allora, è una cazzata No, ma devi passare su dove c'è il vitto No, passi da qua Ma che cazzo da lì? Eh, o anche da qua, tanto lì Passo sì dopo La gente, la gente che arriva La gente che arriva qua Così sta giù di più Sta libera ferma Numero uno Nooo Nooo Grazie a tutti.